K1, 3 round da 3 minuti, categoria di peso 75 kg. All'angolo rosso per il Fighter Club Capriolo, Ivan Sbardellati. Ivan Sbardellati ed il suo avversario dalla kick and punch del maestro Valente all'angolo blu, Davide Saini. Davide Saini, presentiamo i due atleti con 8 match al suo attivo, 6 vittorie e 2 sconfitte. Al suo angolo il maestro Enrico Piensi dal Fighters Club Capriolo. All'angolo rosso Ivan Sbardellati e il suo avversario con 15 combattimenti al suo attivo, 9 vittorie di cui 4 prima del limite, 3 sconfitte e 3 pareggi. Dalla palestra Kick and Punch con il maestro Angelo Valente, signore e signori, all'angolo blu Davide Saini. Regolamento K1. E la prima ripresa.
Termina la prima ripresa. Fuori secondi. E la seconda ripresa. Termina la seconda ripresa. Terza e ultima ripresa.
Termina l'incontro. Per la premiazione di questo match chiamiamo sul ring Tommy Color della Francis Boxing Team. Risultato ufficiale, match pari.